La mia sua legge a metterci questa cosa Riusci a metterci... No, grazie Tu pensi che ho fatto quell'occhio più grande? Il Fidelino ci assomiglia a quella che ho fatto No, quella più grande non la conosco Ah, non è lui, ha detto d'aliena per il figlio Figlio qua Sì Non si bagge Questa La mia legge a metterci... ... La mia legge a metterci... ... Grazie a tutti.